Si continua con la sega e il vento. Ho finito. Facciamo un po' di acqua. Lui c'è il bicchiere. E riempi l'acqua. A me piace tanto andare a messa ai piani. Lei bella questa sega, basta! Venite, venite. Adesso mi chiamo il papà. Mi viene qualche cliente. Mi chiami e scendo. Anche dei bistecchi di maiale di struzzo. Si! Fa foro a scrivere un po', dai. Non devi mettere da parte ogni bottoncino, eh? Eh! Fra poco nevica qua, no? Piove. Fa pure freddo, toh. No, ma, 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 ma. No, ma, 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 ma. Goodbye.